Mi è sempre piaciuto partire da solo. Anche a me. È bello perché vai quando vuoi. E come vuoi. Puoi mangiare quello che ti pare. Riposare se sei stanco. Pensare a te stesso. Abbronzarti se c'è il sole. Fare il bagno dopo mangiato. Dormire senza essere disturbati. Senza nessuno che rompa. Barcellona, sei mia. Ragazzi, ho capito. Stare da soli è una filosofia. Citazione. Beata solitudo, sola beatitudo. Beh, ma ogni regola ha le sue eccezioni. È bello partire da soli, eh? Ma è meglio arrivare in due. Grazie. Grazie.